tutti, sono Alessandra, Product Expert Jeep per la Maldarizia Automotive e oggi vi porto alla scoperta di nuova Jeep Renegade, il SUV americano in veste di ibrido leggero. Partiamo con una soluzione inedita sul mercato, e-hybrid, l'evoluzione del motore, con una batteria da 48 volt che si autoricarica, in frenata e in decelerazione. Puoi anche viaggiare in modalità full elettrica a bassa velocità, in prima e in retromarcia, grazie al piccolo motore elettrico che offre moto alle ruote anche quando il motore benzina è spento. Sotto il cofano anteriore troviamo un motore 1.5 turbo benzina a 4 cilindri, sovralimentato da un turbo compressore, capace di erogare fino a 130 cavalli e 240 Nm di coppia. Esteticamente resta fedele al gusto degli appassionati Jeep, ma a cambiare sono i dettagli. Barre al tetto nere, calotte e specchietti a contrasto, cristalli oscurati, cerchi da 17 pollici black, vernice bicolore e navigatore da 8.4 pollici. E inediti sono gli inserti sulla griglia a 7 feritoglie in bronzo metachrome. Inoltre il nuovo powertrain è in grado di ridurre del 15% i consumi e le emissioni di CO2 rispetto ai precedenti modelli a benzina. Siamo a bordo della nuova Jeep con l'etichetta E, perché non siamo a bordo della versione plug-in hybrid, ma della versione hybrid. Ho riscontrato 17 km al litro di media, ma ho toccato anche punte 24-25 km al litro. Tra le altre cose che secondo me sono molto interessanti, che insomma mi sono piaciute, sono la comodità a bordo, belli sedili che sono ricavati dal riciclo delle bottiglie di plastica recuperate dal mare e tanto spazio sia per chi sta seduto davanti ma anche per chi sta seduto dietro. Motore 1.5 turbo benzina da 130 cavalli che in accoppiata al motore elettrico che si trova, ripeto, all'interno del cambio è un bel mix tra prestazione, rispetto per l'ambiente, soprattutto consumi, perché i consumi sono davvero molto interessanti per quello che è la macchina, secondo me molto propensa all'utilizzo cittadino. Vuoi saperne di più? Ti aspettiamo nei nostri showroom e su maldarizzi.com.